E' la mazurca di periferia, caccia pensieri, tanta allegria, ci basta un grillo per farci sognare, metti la guarda e balla con me. E' la mazurca di periferia, la canna che la compra, tu, e chi se la mangia? Io, tu, non ho capito niente, la canna che la paga, tu, e chi se la mangia? Io, ma che discorso sono? La canna che la paga? Tu, io, tu, e io, e io la pago, non ho capito niente, non bere più, ma, ma che succede? Non deve bere, c'è un po' di niente, e che facciamo? E poi tu vedi tutte le cose sane, le persone le vediamo male, non deve bere, poi dobbiamo andare a lavorare, neanche posso andare a lavorare solo io, non mi farei nervoso, e che discorso sono? Ma, dobbiamo andare a lavorare, dobbiamo mangiare tu, e non mi sta bene, e bevi sempre tu, fammi bere anche io, un pochettino. Mirzi, catanese, te l'ho detto di non bere, e che facciamo? Non devi bere più, la vita fa male, a me solo devi fare bene, e tu vedi tutte le cose sane, ma, io li vedo benissimo, ma, tu devi fare come faccio io, domani vieni a lavorare con me, io ti dico quello che devi fare, e chi lo fa? Vabbè, vabbè qua si vedi che lo fa? Lo fai tu o lo faccio io? Lo faccio io? Ah, non tornaani conti? Ahia, è impossibile. Ahia, uno non so questa vittoria che deve fare, uno deve pensare, ommai, a tutto questo universo, dobbiamo andare in vacanza, in vacanza. Ma ti vedo sano oggi, non lo so il motivo, questa vita non è buona, anzi è buona. La prossima volta che prendi la vita devi vedere, devi prendere, non capisco più niente. Tu devi prendere la vita per quello che uno vede una donna, non che vede gente sana, va bene? Alla saluta. Salute. Domani chi lavora? Tu. Eh, eh, ma non lo so come sto fatto, ma, eh, ma, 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 ma già, ma già, ma già. Domani, fammi far bere, buonasera che beviamo, mi hai portato in questo ristorante, che ho ordinato? Carne e crasto ho ordinato, poi satizza, picchioli, pure, poi, spitini, pure, poi, sì. Spaghetti? Sì, poi, sì. Sì, pure, tant'anni che mi costa. Poi. Spaghetti? Per gli spaghetti pure. Ah, spaghetti? Sì, pure. E per che cosa? Poi, eh, Babbelucci. Ma allora, e che ne sopra? Tu. Eh, ma che discorso so, e chi paga? Tu. Pure, eh. Non me la dire, mi deve vedere che paga, ho tu? E io? Eh, e poi che ho ordinato? Poi, torta. Ma le dà per la cazza se protegge? Poi. Tanto ho tu il torretto che se la mangia. E io? Ma, e poi che ho ordinato? Poi, fifchi, pure. Pure, poi ho ordinato. Tutto. Tutto che cosa? Poi, che costa pure B, tutto. Il silenzio sta arrivando in macchia dopo. Arrivò. Grazie gentilissimo. Facciamo mangiare perciò. Io ti ho cucciato uno. Sì, 10 euro. Allora, il conto poi. Il conto. E chi lo conta, bro? Senta una cosa. A parte del fatto che noi non siamo umbiati. Forse abbiamo bevuto un pochettino. Ma queste a te si sembrano. Signora, che mi piace, i babbaloni. Che zona? Che zona? Sono messi tutti la dì. Allora facciamo la cosa. Io mi mangio la carne e tu ti mangi i babbaloni. Ti do la coscia del maiale. Io non so mangiare uno che mi guarda. Non mi fassare qua. Che scherzo sono? Aiaiaiaia. Che fate la taglia in due? Io non ho capito. Ma che c'è il cane? Che c'è? Sicuro sei? Sì. Sì, il cane. Tu sei a dieta o no? Ma questo che cos'è? Secondo te che cos'è questo? Arrozzo? Sì, arrozzo. Tu sei a dieta? Sei a dieta o no? No. No. Ma che discorso? Mi fai nervosare. Devi mangiare qualche cosa. Non è possibile che non mangi niente. in volta da qui. Si odiuscissi. No! Forse in qua. Sta voting. Una pizza che consiglio è costato. Esistente? Sì. Ma di male che fai? Si! Ah per questo fai. ci sarà qualche cosa che ci fai sentiamo tu d'ora, tu sono, tu in bottina va bene e i funghi di piedi mangia piano piano, non ti assicurare nessuno a te non ti fa male niente aiaiaia allora mi mangio allora questa mattina che mangio che me mangio il cinghiale e questo che cosa cinghiale signor, a me il cinghiale non mi piacere te lo faccio mangiare a te e il cinghiale fanno male il cinghiale è bellissimo comincio dalla testa o dalla coda che comincio dalla coda ma che discorso sono? e io poi che mangio tutto tu ma non si fanno queste cose mi ha avvicinato non lo vedi che siamo sempre vecchie ma non si fanno la maggiorca di periferia caccia pensieri tanta allegria si fanno un grillo per farci sognare metti la forza e balla con me dai la maggiorca di periferia di che la voglia di fare la forza